capítulo 27. Atti degli Apostoli, capitolo 27. Amém? 27, versetto 14. Avete trovato? Atti degli Apostoli, capitolo 27. Noi leggeremo a partire del versetto 14. Dice così la Sacra Scrittura. Ma poco dopo si scatenò giù dall'isola un vento impetuoso chiamato Euroaquilone. La nave fu trascinata via e non potendo resistere al vento la lasciamo andare ed eravamo portati alla deriva. Passati rapidamente sotto un'isoletta chiamata Clauda, a esteso potemmo impatronirci dalla scialuppa. Dopo averla insata a bordo, scusate, sto diventando vecchio, non lo vedo più. Dopo averla insata a bordo, utilizzavano dei mezzi di rinforzo, cingendo la nave di sotto. E temendo di finire incagliati nelle sirte, calarono l'ancora galleggiante e si andava così alla deriva. Siccome eravamo sbattuti violentemente dalla tempesta, il giorno dopo cominciarono a gettare il carico. Al terzo giorno, con le loro proprie mani, buttarono in mare l'attrezzatura della nave. Già da molti giorni non si vedeva né sole né stelle. E sopra di noi infuriava un forte vento, una forte tempesta, sinché ogni speranza di scappare era ormai persa. Dopo che furono rimasti per lungo un tempo senza mangiare, Paolo si alzò in mezzo a loro e disse: uomini, bisognava darmi ascolto e non partire da Creta per evitare questa perdita. Ora però vi esorto a stare di buon animo, perché non vi sarà perdita della vita per nessuno di voi, ma solo della nave. Poiché un angelo di Dio al quale io appartengo e che io servo mi è apparso questa notte, dicendo: Paolo, non temere, bisognava che tu compaia davanti a Cesare, ed ecco Dio ti ha dato tutti quelli che navigano con te. Perciò uomini, state in buon animo, perché ho fede in Dio che avverrà come è stato detto. Dovremo però essere gettati sopra un'isola. E la 14ª notte che eravamo portati di qua e di là per l'Adriatico, verso mezzanotte, i marinai sospettavano di essere vicino a terra. E calato lo scandaglio, trovarono 20 braccia. Poi passati un po' oltre il scandaglio di nuovo, trovarono 15 braccia. Temendo allora di urtare contro gli scogli, gettarono da poppa 4 ancore, aspettando con l'ansia che si facesse giorno. Ma siccome i marinai cercavano di fuggire dalla nave e già stavano calando la scialuppa in mare, con pretesto di voler gettare ancora da prua, Paolo disse ai centurioni e ai soldati: se costoro non rimangono sulla nave, voi non potete scappare. Allora i soldati tagliarono le fune della scialuppa e la lasciarono cadere. Finché non si fece giorno, Paolo esortava tutti a prendere cibo dicendo: oggi sono 14 giorni che state aspettando, sempre in digiuno, senza prendere nulla. Perciò vi esorto a prendere cibo, perché questo contribuirà alla vostra salvezza. Eppure neppure un capello del vostro capo perirà. Dopo questo prese il pane e rese grazie a Dio in presenza di tutti, poi lo spezzò e
cominciò a mangiare. E tutti, incoraggiati, presero anche essi del cibo sulla nave, e eravamo 260 persone in tutto. E dopo esserci saziati, alleggiarono la nave gettando via i frumenti. Amen. Vedete, come voi avete visto, come voi avete notato, questo brano racconta la storia di un naufragio, che non è il naufragio del Titanic, con Leonardo DiCaprio, non è quel naufragio lì. Non è nemmeno il naufragio della Costa Concordia, che avete visto sul giornale. No, qua la situazione è ancora più difficile. La situazione qua è ancora più grave. Perché quello che noi abbiamo qua è una grossa nave, senza nessuna tecnologia, perché in quel tempo non c'era la tecnologia che c'è oggi, non c'era computer. Non era una nave moderna, non era una nave da crociera. Era una nave senza nessuna tecnologia, senza nessun mezzo di comunicazione, senza la radio, non c'era radio in quel tempo. Era una nave mercantile che serviva per carico di merci e carico di persone. C'erano a bordo di quella nave 266 passeggeri. 266 passeggeri, compreso Paolo. Paolo era dentro di quella nave. Ma Paolo era lì non per fare una ditta turistica. Paolo era lì come prigioniero, come detenuto. Perché in quel tempo, quando un cittadino romano veniva arrestato e giudicato in una istanza, in una giurisdizione inferiore, lui poteva chiedere che la sua causa fosse trasferita a Roma, in una giurisdizione superiore. Paolo, che era cittadino romano, che aveva la cittadinanza romana, Paolo venne arrestato e loro volevano portare Paolo a Gerusalemme. Ma Paolo, nella qualità di cittadino romano, Paolo fa il famoso appello a Cesare. E loro trasportavano Paolo in direzione a Roma, diretto a Roma. Paolo era accompagnato da poliziotti e da soldati romani. I 266 passeggeri lì presenti non potrebbero mai immaginare ciò che sarebbe accaduto in quel viaggio. La prima cosa che è accaduto è che il vento è cominciato a soffiare forte. La Bibbia dice che si scatenò una grossa tempesta, una sorta di uragano, e portava la nave di qua e di là. A un certo punto il capitano della nave non aveva più il comando sulla nave, neanche i marinai avevano più il comando di quella nave. La situazione era così grave in mezzo al mare che le persone cominciarono a gettare via dalla nave, a gettare nel mare le loro valigie, i loro effetti personali per cercare di stabilire, di raddrizzare la nave, ma il vento soffiava molto forte, era un uragano. La situazione era così complicata, così difficile, che il testo dice che era da molti giorni che loro non vedevano né sole né stelle. Sapete cosa significa? In quel tempo erano le stelle che guidavano i marinai. I marinai guardavano le stelle per trovare una direzione, per trovare una rotta. Il testo dice che era da molti giorni che non vedevano né sole né stelle. Significa che loro erano persi. Loro non sapevano dove stavano, non sapevano la direzione, la rotta giusta. La situazione era così grave che anche i marinai volevano scappare. Hanno creato una sorta di complotto, no? Hanno creato una idea per poter scappare dalla nave e lasciare la povera gente da sola. Paolo capisce quello che i marinai volevano fare e Paolo va subito e avvisa i poliziotti, no? I soldati tagliarono le corde delle scialuppe perché i marinai non potessero più fuggire e scappare dalla nave. La situazione era così complicata, era così terribile, che la voce che girava dentro della nave era che non c'era più speranza di salvataggio. Non c'era più speranza. A questo punto si alza l'apostolo Paolo, con una parola. E Paolo dice: Signore e Signore, io mi chiamo Paolo, io sono servo di Dio, e un angelo mi è apparso questa notte.
E lui mi ha detto che io non morirò in questa nave, che io devo presentarmi davanti all'imperatore, davanti a Cesare. E anche voi non morirete. Noi arriveremo su un'isola sani e salvi. Sani e salvi. Però se voi volete salvare la vostra propria vita dovete ascoltarmi. La prima cosa che voi dovete fare è mangiare. Perché da molto tempo che voi non mangiate niente. Mangiate, perché voi avete bisogno di forza per nuotare fino all'isola. E Paolo prese il pane, ha reso grazie a Dio, spezzò il pane e diede alle persone, le persone mangiarono con gratitudine. Il testo conclude dicendo che la nave è veramente naufragata, ma le persone sono arrivate sane e salve, secondo la parola che Dio aveva dato a Paolo. Ma la grande domanda è, che cosa c'entra questo con me? Che sono arrivato oggi qui in chiesa, che sono arrivato qui questa mattina, che non ero in quella nave, non ho vissuto in quel tempo. Cosa c'entra con noi che siamo qua stamattina? Questo brano, questo testo. È che a volte la vita sembra un viaggio sull'oceano, dove noi abbiamo bisogno di una direzione, noi abbiamo bisogno di una rotta. Forse tu sei arrivato qui stamattina nella speranza di trovare una direzione per la tua vita, di trovare una rotta per il tuo momento difficile. Forse tu dici, pastore, è da molto tempo che io non vedo né sole né stelle, che io mi sono perso in me stesso, pastore. Ho bisogno di una direzione per questo momento della mia vita, pastore. Io ho bisogno di una rotta per questo momento difficile della mia vita. Perché succede questo? Perché a volte noi ci sentiamo persi, senza una direzione, senza una rotta. Sapete perché? Perché la vita è come un viaggio sul mare, sull'oceano. Ci sono dei momenti belli, indimenticabili, ma ci sono dei momenti dove il viaggio si fa complicato, dove il viaggio si fa pericoloso, dove si scatena la tempesta, dove arriva l'uragano. Così è la vita, ci sono dei momenti difficili, ci sono dei momenti che sembra che tutto va storto, sembra che tutto va male. Tu cerchi di reagire all'uragano, alla tempesta, ma più lotti, più cerchi di fare qualcosa, più sprofondi nel mare. Più cerchi di reagire, più cerchi di lottare, più la situazione diventa complicata. Non so se avete mai passato un tempo così nella vostra vita, dove sembrava che tutto andava male, sembrava che tutto andava storto. Non so se avete mai confrontato, o se capita solo a me, solo a Mantova, anche a Verona capita questo, no? Ma è un periodo che la Bibbia chiama di giorni malvagi, giorni che sembra che tutto va storto, no? Neanche le piccole cose tu riesci a fare, a parte i grossi problemi che hai da risolvere, neanche le piccole cose vanno bene. Ad esempio, tu prendi la macchina per andare al lavoro, no? E all'improvviso si bucano le due gomme, una, due, che così non riesci proprio a sistemare la situazione subito. In questo periodo della vita neanche la tua squadra di calcio vince. Pazzesco, tu non guardi mai calcio, ma quando ti fermi un attimo per guardare la partita, proprio in quel giorno la squadra perde. Una roba impressionante. Niente va bene, sembra che tutto va male. E c'è anche una cosa che è successo lì nella chiesa di Mantova. C'era una signora che frequentava la chiesa, no? Anche lei brasiliana, adesso lei è ritornata in Brasile. Però lei si trovava proprio in questa situazione dove tutto andava male. Aveva problema dentro di casa, problema per quanto riguarda la vita lavorativa, perché lei era disoccupata. Ogni tanto faceva qualche lavoretto, ma era disoccupata. E un giorno il telefono suona, quella signora risponde, era un invito per un colloquio di lavoro. Allora lei, meno male, questo significa che le cose adesso vanno bene. Allora quella signora si veste un bel vestito perché voleva presentarsi bene nel suo colloquio di lavoro e vai aspettare l'autobus sulla fermata dell'autobus. Era lì tranquilla che aspettava la fermata, che aspettava l'autobus che doveva passare. All'improvviso
quella donna se ne accorge che c'era una pasta bianca nella sua testa. Anche il suo vestito era tutto sporco, con una sorta di pasta bianca che aveva un cattivo odore. Allora quella donna guarda su, era un piccione che aveva passato. E lei inizia a piangere. Il raccontante era buffo, no? Lei mi ha raccontato, perché lei diceva, pastore, no, c'è qualcosa che non va. Oltre ai miei grossi problemi, mi succede questo. In una città con 40.000 abitanti passa una colomba, un piccione, fa proprio a me, perché anche la natura sta scherzando con me, pastore. C'è qualcosa che non va. Ma no, è perché a volte il vento soffia forte, come dice la musica. A volte si scatena la tempesta. E ci sono delle situazioni che vanno oltre alla nostra capacità di risolvere. A volte noi perdiamo il controllo della nave. Forse tu magari hai trovato un lavoro, no? E arrivi a casa contento, prendi il telefono e dici, mamma, ho trovato un lavoro, mamma. Mi faranno il contratto fisso, mamma, sono contento. In quell'azienda opportunità di crescere. Ma succede un crollo nell'economia di New York, l'altra parte del mondo. E quello ha un effetto sulla tua azienda. Un crollo dell'altra parte del mondo dove tu non hai controllo. E un giorno tu arrivi lì per lavorare, il tuo capo ti chiama nell'ufficio, ti ringrazia per il tempo che ha lavorato lì e dice che gli dispiace, però lui non ti può più mantenere come lavoratore. O se no il tuo figlio arriva a casa con atteggiamento strano. Tu apri il suo zaino della scuola e tu te ne accorgi che lui adesso fa uso di droghe. Non era quello che volevi. Non era quello che sognavi per il tuo figlio. Ma è successo. È arrivato la tempesta. È arrivato un uragano. O se no, tu fai quella litigata con la tua moglie all'improvviso e la discussione finisce con uno dicendo che se ne va via di casa. E lì tu te ne accorgi che adesso sei in mezzo a una tempesta e che tu devi cercare di ristabilire la nave, perché la situazione è difficile. A volte il vento soffia forte e va oltre al nostro controllo, va oltre la nostra capacità di soluzionare. A volte il viaggio si fa molto pericoloso. In questo momento noi abbiamo due scelte da fare. Quando arriva l'uragano, due scelte. O rinunciare, desistere, o lottare. O cercare di reagire. Hai due scelte. O mollare e farsi trascinare dall'onda, farsi trascinare dall'uragano che ti porterà alla rovina, o tu cerchi di lottare con fede in Dio e speranza. Paolo ha deciso di lottare, Paolo ha deciso di reagire all'uragano, anche le persone che erano lì. Oggi tocca a te fare la scelta. Non è tanto Dio è con te, ma tu devi decidere di passare questo momento, di vincere questo uragano, di confrontare la tempesta. Le persone hanno deciso di non mollare e hanno confrontato la tempesta. Come hanno fatto? Noi possiamo imparare alcune cose qua. Come confrontare la tempesta della nostra vita, l'uragano della nostra vita. La prima cosa che noi impariamo con questo testo, con questo brano, è che le persone hanno confrontato l'uragano, la tempesta, sempre in movimento. Questo testo parla di persone che si movimentavano, persone che lottavano, persone che prendevano le loro scelte, facevano le loro decisioni, persone che non mollavano, erano sempre in movimento, cercavano di reagire all'uragano. Nel momento della tempesta tu non ti puoi fermare, tu devi sempre movimentarti. Una volta un uomo molto saggio disse che l'arte di vivere bene è come andare in bicicletta. Finché tu sei in movimento, vai avanti. Ma se tu ti fermi, cadi. Così è il concetto della bicicletta, no? Finché pedali,
vai avanti, ma se tu smetti di pedalare, cadi per terra. Così è la vita. Se in questo momento tu smetti di pregare, perderai la comunione con Dio. Se in questo momento difficile tu smetti di venire in chiesa, è peggio, rimarrai abbattuto. Se in questo momento tu smetti di cercare di fare cose nuove, otterrai sempre gli stessi risultati. Tu non puoi fermarti, vai avanti, cammina, è difficile, ma vai avanti, fa male il cuore, ma vai avanti, la difficoltà è grande, vai avanti, non ferma. Basta con questa cosa di rimanere a casa, tristi, con le braccia incrociate, dicendo, capita solo a me, pastore. Non sono riuscito a ottenere una promozione nel test per la patente, non sono riuscito, capita solo a me, no, capita a tutti. Sono disoccupato, pastore, questa cosa capita solo a me, no, in questo periodo sono tante persone disoccupate. Problemi come i tuoi, ci sono, anche le altre persone confrontano, però alcuni decidono di lottare, altri decidono di rimanere a casa, depressi, ripiangendo la vita, con depressione. Sapete, in Brasile, in alcune zone, le zone più povere, no? Dove le persone hanno poche risorse, la depressione non viene chiamata di depressione, c'è un altro nome per la depressione. Loro chiamano depressione della malattia dei ricchi. La malattia dei ricchi. Quella persona sta male, cos'ha? Ha la malattia dei ricchi. Perché nella loro mentalità la depressione è la malattia dei ricchi? Perché lì, nella parte nord del Brasile, in quella zona povera, non c'è tempo per la depressione. Una persona non può permettersi di rimanere a casa dicendo nessuno mi ama, la vita è troppo dura nei miei confronti. Non c'è tempo per questo. Un ragazzino di 16 anni, 17 anni si sveglia alle 4 di mattino e lui deve lavorare, perché se no non mangia. Arriva a casa, deve portare qualcosa per la sorellina più piccola, perché se no la sorellina muore di fame. Non c'è tempo per la depressione, le persone sono sempre attive, perché lottano per la sopravvivenza, E oggi io vedo ragazzini di 17 anni dicendo già, sono depresso. Hanno tutto da mangiare, libri, genitori amorevoli. Hanno difficoltà come tutte le altre persone, ma dicendo, no, io sono depresso. Non c'è tempo per questo. Se tu sei in movimento, vedrai che vincerà. Ma se tu ti arrendi, smetti di navigare, smetti di nuotare, smetti di cercare una soluzione, sarai trascinato dall'uragano, sarai trascinato dalla tempesta. Mi dispiace, ma questa è la realtà. Andiamo avanti, vai avanti. La seconda cosa che loro hanno fatto, loro hanno cercato di alleggerire la barca, la nave, buttavano via tutti i pesi che avevano sulla barca per cercare di stabilizzare la nave. Così è nella nostra vita. Il libro di Ebrei capitolo 12, dice che noi dobbiamo gettare via, buttare sull'oceano ogni peso del peccato, ogni cosa che appesantisce la nostra vita. Butta via questo peccato nel mare, nell'oceano del dimenticatoio. Questa cosa appesantisce la tua vita e tu insisti in fare la stessa cosa. Questa cosa toglie la tua comunione con Dio e rende la situazione ancora più difficile, ma tu sei ancora lì a insistere con questo peccato. Questo porterà alla rovina il tuo matrimonio, il rispetto del tuo figlio, la tua pace con Dio, e tu continua. Questo appesantisce la situazione e tu vai avanti. No, butta via. Cerca di alleggerire la tua vita, di avere pace con Dio. Chiedi perdono a Dio e accetta il perdono di Dio. Cammina come una persona che è stata perdonata, una persona che è stata giustificata. Perché quando è così, anche se le cose non vanno bene in questa atmosfera, ma le cose vanno bene per te nel cielo. Tu hai sempre la comunione con Dio e questo è una cosa meravigliosa, questo ti dà la forza, Dio ti darà la forza, ti darà la fede se tu hai questa comunione. Butta via quello che appesantisce
la tua vita. La terza cosa che loro hanno fatto in mezzo all'uragano è che loro sono rimasti insieme. Loro sono rimasti in compagnia. Vedete, i marinai volevano scappare dalla nave. Ma Paolo dice, no, non è il momento di scappare. Non è il momento che uno va per conto suo. Dobbiamo rimanere insieme. È come se Paolo dicesse, rimaniamo insieme perché insieme siamo più forti. Rimaniamo insieme perché insieme abbiamo più idee. Rimaniamo insieme perché insieme possiamo riscaldarci nella notte fredda. Rimaniamo insieme perché la unione ti darà la forza. E è interessante che nel momento di difficoltà la nostra tendenza è rimanere solo, non è vero? È stare in isolamento. Ma nel momento della difficoltà tu non puoi rimanere troppo tempo in solitudine. Cerca un amico, abbracci persone in tempo di difficoltà. Prega con chi prega sempre per te. Prega insieme. Cerca di fare nuove amicizie, ma tu non puoi stare da solo nel momento della difficoltà. Cerca compagnia, cerca una persona che può darti una parola di incoraggiamento. Una volta io ho letto un libro, no? Che raccontava la storia di due uomini che si sono persi in una foresta. Uno da una parte e l'altro dall'altra. A un certo punto quelli due uomini si sono incontrati. Allora uno ha detto all'altro, meno male che io ho incontrato una persona in questa foresta. Non ce la facevo più stare da solo. Allora l'altro gli ha guardato e ha detto, guarda, ma noi non possiamo stare insieme. Perché noi non possiamo aiutarci a vicenda. Tu ti sei perso qua. Anche io mi sono perso. Non possiamo rimanere insieme. Allora l'altro guarda e dice, no, noi possiamo stare insieme e possiamo aiutarci uno agli altri. Tu mi dici quali sono i sentieri dove hai passato, per cui hai passato. Io ti dirò quali sono i sentieri dove sono passati. E per quei sentieri lì non passeremo più. Lì noi possiamo aiutarci uno agli altri. E questa è la Chiesa. La Chiesa è questo luogo dove noi ci aiutiamo a vicenda. Tu mi racconti la tua esperienza con Dio, con la vita. Io ti racconto la mia esperienza. La mia esperienza. Noi possiamo aiutarci uno agli altri. Questo è one to one. E questo non è uno che è migliore dell'altro. No, è questo scambio di preghiera, di incoraggiamento. Tu mi racconti la tua storia, io racconto la mia storia. E possiamo camminare, e possiamo trovare la direzione. Possiamo trovare la rotta giusta per il nostro momento, per la nostra situazione. Loro cercarono di rimanere insieme in quello periodo. Sto già camminando verso la conclusione. Un'altra cosa che loro hanno fatto in mezzo all'uragano è che loro hanno imparato il concetto della gratitudine. Paolo ha insegnato alle persone lì in quella nave l'importanza della gratitudine. Tutti si lamentavano, guardavano la nave e si lamentavano di quello che non andava bene. Ma Paolo prende il pane, spessa il pane, rende grazie a Dio, davanti a tutti. Il testo dice, e ha fatto questo davanti a tutti. Mentre tutti guardavano quello che non andava bene, Paolo cerca qualcosa per cui ringraziare Dio. Paolo ringrazia per il pane. Dio, grazie perché almeno abbiamo questo. E spesso e volentieri nel momento di difficoltà noi fissiamo il nostro sguardo solo in quello che non va e ci dimentichiamo di guardare le piccole cose che Dio ci dà, ci dimentichiamo di vedere la mano di Dio nelle piccole cose, nel motivo per cui abbiamo per ringraziare. A volte noi usciamo di casa con 3 problemi da gestire, 3 problemi, i 1000 motivi per ringraziare. 3 problemi da gestire, 1000 motivi per ringraziare. E noi passiamo tutta la giornata a pensare e a ripensare con 3 problemi. Spesso noi fissiamo il nostro sguardo solo in quello che non va. Allora Paolo ci insegna a guardare le cose piccole e vedere la mano di Dio. Ringrazia Dio per quello che hai. Ringrazia Dio perché ci sono delle cose che vanno bene nella tua vita. A
volte noi diciamo, niente va bene, ma no, niente è una parola grossa. Guarda la tua vita e vedrai che ci sono delle cose belle, ci sono delle cose che servono di ispirazione. Guarda la tua vita e vedrai che hai tanti motivi per ringraziare Dio. A volte noi pensiamo che la felicità la troveremo solo nelle grandi conquiste, ma la felicità si trova anche nelle cose semplici, nelle piccole cose. Dà un'opportunità alle piccole cose della tua vita e vedrai che le cose migliorano. Prima di cambiare la situazione dobbiamo cambiare i nostri occhi. Forse la tua situazione non cambia perché il tuo sguardo, i tuoi occhi sono fissati nella direzione sbagliata. Inizia a guardare quello che va. Inizia a guardare la vita con gli occhi di gratitudine, con gli occhi dell'amore e vedrai che la situazione cambierà anche intorno a te, piano piano. E per concludere, vedete, le persone lì, e Paolo, in mezzo all'uragano, hanno usato la fede nella parola di Dio. Paolo disse, Dio mi ha detto, un angelo mi ha portato un messaggio che noi arriveremo sani e salvi. Io ho fede in Dio, non so quanto a voi, ma io ho fede in Dio. Paolo usa la fede. Le persone mangiano il pane e hanno confidato nella parola che aveva dato Paolo. Così è nella nostra vita. Nel regno di Dio tutto è per la fede. Non c'è un certificato di salvezza. Dio non scriverà mai, io sottoscritto Dio, dichiaro che quella persona è salvata. No, è per la fede. Non c'è un certificato scritto dell'amore di Dio, no. È tutto per la fede. Tu devi credere per la fede che Dio ti aiuterà in questo momento. Tu devi credere per la fede che Dio ti darà la saggezza che hai bisogno per questo momento difficile della tua vita. Tu devi credere per la fede che l'aiuto di Dio arriverà. Come disse il salmista, io alzo i miei occhi ai monti, da dove verrà il mio aiuto? Il mio aiuto verrà dall'Eterno, dal Signore che ha fatto il cielo e la terra. Il Signore è l'aiuto prontissimo nella tribolazione. Io non temerò, anche se i monti si rimuoveranno, anche se arriva un uragano, io non temerò perché Dio è con me. Questo è per la fede. Devi cominciare a usare la tua fede, e è questo che è successo. La nave è naufragata, ma le persone sono arrivate salvi, vittoriosi, secondo la parola di Dio. Io voglio invitarti a mettere in pratica questo. A oggi fare questa preghiera, stamattina fare una preghiera di fede a Dio, dicendo io credo in te, Signore. Io decido di lottare, io decido di non gettare la spugna come noi abbiamo sentito oggi qui, mentre si faceva la lode. Ci mettiamo in piedi, io voglio fare una preghiera. Chiudiamo i nostri occhi. Come sta il tuo cuore, la tua vita? Se tu sei arrivato oggi qui dicendo io mi trovo in mezzo a un uragano, pastore, sono in una nave in mezzo al mare e il vento è soffiato molto forte dentro della mia casa. Io ho bisogno, pastore, di una direzione. Oggi tu hai ascoltato la parola di Dio che ti ha dato una direzione. La direzione è basta con questa solitudine. Cerchi amici, abbracci persone. Apri la porta della tua casa per una preghiera, per una cellula. Vieni in chiesa. Continua a camminare, non fermarti. Continua a camminare, continua a lottare. Vai avanti. Non cerca di tornare indietro, ma di andare sempre avanti. Oggi Dio ti ha dato una direzione e la direzione è rimani insieme
alle persone che ti vogliono bene. Rimani insieme. Usa la tua fede. Usa la fede che Dio ti ha dato. È già tutto dentro di te. Tu non hai bisogno di niente. Dio ha già messo dentro di te quello che hai bisogno per superare la tempesta, per superare questo uragano. Fai la preghiera di fede in questo momento. Prega Dio, dici: Signore, sono qui. Aiutami. Rinnova la mia vita. Rinnova ogni cosa dentro di me. Dammi l'autorità. Dammi, Signore, la forza, la motivazione che io ho bisogno per andare avanti. Cambia il mio sguardo, Signore. Io mi lamentavo troppo, io guardavo solo quello che non andava. Ma, Signore, io oggi ho deciso di cambiare la mia vita e voglio percepire la Tua mano nelle piccole cose. Voglio vedere la Tua grazia nelle piccole cose, Signore. Cambia il mio sguardo, cambia il mio cuore, cambia il mio modo di fare. Aiuta, Signore, che questo tempo possa passare, che questo tempo, Signore, possa finire e che io possa arrivare dall'altra parte e cantare la lode della vittoria, cantare, Signore, una canzone di vittoria a Te. Parla con Dio: Signore, grazie per la Tua parola. Io prego per queste persone che sono oggi qui. Io non conosco la loro vita. Non conosco la loro difficoltà, ma Tu, Signore, conosci ognuno di noi in modo profondo. Per questo io prego per loro, io prego per noi e chiedo che Tu possa, Signore, oggi far sì che un nuovo tempo inizi nella nostra vita, un tempo di coraggio, fede, di speranza, di autorità. Noi vogliamo vedere, Signore, la Tua mano nella nostra vita. Signore, che ogni sentimento di angoscia, di tristezza del nostro cuore, che se ne vada via adesso, che si possa convertire all'amore del Vangelo, che oggi, Padre, noi convertiamo ancora una volta il nostro cuore a Te, alla Tua parola, Signore. A volte sentimenti di morte, sentimenti di tristezza, vieni, Signore, nel nostro cuore, invade il nostro cuore, entra nella porta della nostra esistenza. Signore, ma adesso noi mandiamo via, noi, Signore, scacciamo via ogni sentimento che non viene da Te, ogni sentimento di angoscia, ogni sentimento di morte, Signore, e noi vogliamo uscire di qua leggeri, senza peso, credendo che se Tu sei per noi, niente e nessuno sarà contro di noi. Grazie, Signore, in nome di Gesù. Amen. Amen. Pregate sempre pela Chiesa di Mantova e quando volete fare un salto lá da noi, sarete sempre benvenuti. Amém.